Salve. Ti prego! Per 27 anni vi ho sognato. Vi ho desiderato. Mi ho aspettato. Dobbiamo finirlo. Per sempre. Ho visto tutti noi morire. Ci consuma da dentro. Finché non ci rimane più scelta. Hai mentito? Io sono morto! Hai mentito? E io sono morto! E io sono morto! Grazie a tutti.